Oggi scopriamo una nuova configurazione della serie G1 che rappresenta la nostra linea di PC dedicata a chi è all'inizio nel mondo del gaming. Ogni componente è selezionato per garantire che il tuo PC non solo soddisfi le tue esigenze, ma sia anche pronto per le future evoluzioni del gaming, offrendo semplicità negli aggiornamenti. Con Syspac il supporto è sempre a portata di mano. Dalla consulenza prevendita all'assistenza post-acquisto, siamo qui per assicurarci che ogni tua esperienza di gioco sia libera da preoccupazioni. E adesso scopriamo insieme le prestazioni di questa configurazione. Pronto a immergerti nel mondo del gaming senza pensieri? Contattarci è tutto ciò che serve per avviare la tua avventura. Nessun giro complicato, nessuna scelta difficile. Parla con noi e insieme troveremo il setup perfetto che rispecchia le tue passioni e il tuo stile.